Continua la rassegna Rosalina Marlibri con la partecipazione di Diego Crivellari che ha presentato il suo libro Mistero Adriatico, Apogeo Editore. Il libro racconta della storia antica del Delta del Po prendendo spunto dalla possibile presenza ad Adria di Filisto, ma la serata, condotta da Simone Martinello e Cristiano Vidali, ha preso spunto dal libro per accostare il periodo trattato con alcuni episodi dell'attualità. Stimolare con il lettore un'altra riflessione, partendo da Filisto e dai suoi compromessi con il potere. Questa fascinazione dell'intellettuale, del filosofo, del poeta, dell'artista, ma il filosofo forse ha qualche scheletro nell'armadio in più, nei confronti del potere. Il potere quasi sempre è una brutta bestia. E qui, poi ci tornerà Cristiano magari, c'è un dilemma di non poco conto, insomma, e torniamo anche a Platone. Il filosofo che magari ha tutte queste belle idee anche sulla società, sul mondo, su un mondo migliore, su uno stato più efficiente, su come rispettare le persone, su come far crescere la scuola, ad un certo punto forse si sente anche in dovere di poter portare il proprio contributo allo Stato, sia esso democratico, sia esso tirannico, eccetera. Lo fa, come si dice in gergo, sporcandosi le mani, e purtroppo la storia è anche piena di esempi in cui ci si è sporcati le mani. Ma la mia domanda è: il più profondo, proprio per le ragioni che si dicevano prima legate alla tentazione di Siracusa, il più profondo sostenitore della tirannide non dovrebbe essere allora non tanto il conservatore, che tanto c'ha già i mezzi, che tanto può già appropriarsi del potere per quello che ha a sua disposizione materialmente, ma proprio del filosofo? Proprio il filosofo che dice: io tutta la vita studio, quindi non posso occuparmi dell'appropriazione del potere. Mentre colui che si appropria del potere perché ha una storia militare alle spalle, non ha studiato filosofia. Una delle rivoluzioni platoniche sono i filosofi al potere. Per un principio di banale realpolitik, come fa a stare al potere un principio filosofico? Solo se c'è un filosofo che ispira un governante. Ma chi è questo governante? Può essere un eletto che cambia ogni 2 o 3 anni sulla base delle velleità popolari contingenti? No, deve essere un tiranno. E allora non è proprio il tiranno, come talvolta, poi su questo torniamo, anche Diego lancia qualche suggestione, non è proprio il tiranno paradossalmente la figura più compatibile con un governo filosofico? Per qualcuno lo è, poi non pensiamo semplicemente a tiranni sanguinari, a cose particolari, qua poi aleggia Napoleone Bonaparte, cioè, le grandi figure storiche che hanno realizzato non soltanto, ahimè, guerre sanguinose, ma anche codici civili, imprese culturali, eccetera. E questa è una tensione un po' che riguarda anche l'oggi, perché sicuramente noi siamo contenti, io per primo, di vivere in una democrazia che ci dà l'uguaglianza, almeno da un punto di vista formale. Poi la democrazia vive anche di persone, di figure che incarnano in qualche modo, no? Di portarci da una parte o verso l'altra, o di far funzionare questo sistema in modo efficiente, e non sempre così, purtroppo lo sappiamo. C'è del vero in questa tensione, in questo fascino, ripeto, per l'uomo forte che rimane nella storia, e sappiamo peraltro non è soltanto questione di filosofo, però è vero che c'è per i filosofi anche questa, esigenza di avere un proprio spazio in cui coltivare il proprio studio e magari avere poi chi conduce la civiltà in altro ambito che non è sicuramente quello filosofico.